Ay, kaliwanag ng buwan. Ayan ang buwan. Ayan ang buwan. Napakabilog ng buwan. Nandito ako sa labas. Ang sarap ng ano, ng breeze ang hangin. Ngayon oh yeah. Medyo walang tao. Malungkot. Pero pa isa, mayroon mang customer. Ayan, tahimik, malungkot. Puro kang paano lang, take out. Pero okay lang, at least. Kaya medyo mapresko. Ang hangin, ang sarap. Ang ganda ng buwan, oh. Bilog na bilog ang buwan. Kaya, ito. Ciao, cara, buonanotte. Medyo mapresko na rin ang hangin, pero masarap ang hangin. Medyo mapresko na talaga sa gabi ang hangin. Medyo malamig na, kaya maano yun ang ganda ng buwan. Ganda ng buwan, oh. Kaso lang may ilaw. Yung sa taas ang buwan. Yan. Yung sa taas na maliit na yun ang buwan. Itong sa baba na malaki ilaw. Kaya ano. Yun doon may konti na lang tao. Mayroon pa rin naman tao doon sa restaurant. Yung party sa bahay. Yun doon. Yan. May tao pa. I-zoom natin. Hindi ma-zoom. Uy, ang lamig. Nakaramdam ako ng lamig. Yun guys, malamig. Medyo malamig na talaga. Ito ay umpisa na talaga ng inverno. Winter na. Ano na ito, papunta na ng winter. Magiging winter na ito. Dire-diretso na hanggang winter. Kasi yan guys, grabe ito ang sauce namin na spices. Kaya yan. Sibuyas, sipola, carrots. Yan. Ito baklava kung tawagin, dulce ng Turkish. Ali di pulo. Daming customer na ganyan, nagsasarapan sila. Minsan din nakain din ako niyan. Yan ang ulam ko. Pag oras na may kanin. O kaya yan ang kakainin ko, ali di pulo tapos insalata. Ayun. Kaya tayo. Uy, ang lamig na. Malamig na talaga. Nakaramdam na ako lamig. Kaya, hello guys. Buonasera a tutti. Sa Pilipinas, good morning. Hello everyone, good morning. Nasaan na ba yung ko? Ito. Umaga na sa Pilipinas. Good morning. At yun good morning everyone. Yan, pahiga-higa muna ako saglit. Wala namang gang customer pa, ilan, isa, dalawa, puro take out. Kaya naman ang kasama ko, kaya naghiga-higa ako sa kusina. Tapos ayun, umuwi sa bahay. Hello! Hello, guys!
Vieni qua, saluti la mia video perché io download hanno YouTube, mia amica. Si chiama Paola. Oh, mi fai subscribe la mia YouTube channel? Cosa vuoi fare? Sì. Solo ora ho finito il lavoro. Ehi, Mm, cosa mi fai da mangiare? cosa volevi? Dove ora lavoro? Qui in corso? No, quarto, O quarto. Sempre tutti i giorni È quarto? sempre quarto. Fammi le patatine, dai. Patatini. A media? E poi? Vediamo. Solo patatini e poi? No, aspetta, prima cosa mi fai la vaschetta kebab con Quale vuoi? la media. La media con questo e questo, l'insalata, carne e pomodoro no? Quello insalata? Questa e questa. Questo carote e poi questo? Pomodoro, cipolla pomodoro, no? cipolla no, patatine e queste tre salse. Quello curry? Sì. Salsa rosa e yogurt, Sì. che spicy, piccante no? No. La carne? Media? E poi patatine media? No, le patatine dentro il coso del kebab. Ah, allora c'è le patatine, sì, Yes. perché quello poco tempo per bere qualcosa. La Red Bull. Red Bull? Ah, quale Red Bull? Blu? Red Bull, la blu. Red Bull. Sì, anche io qualche volta. Ma buona. Allora, quanto? 5 più 3. Ah, solo 5. 5 Quelli gli altri. più 3. Sì, 8 euro. Quella è cazzo. No, io pensavo tutte le No, anche tranquilla, che sto scherzando. patatine media. Perché prima io Perché pensavo. prima ci ho detto così, certo. Ok. Presatela. Mamma mia, che velocità. Sì, a posto. A posto, grazie. Ok, ciao. Fai così. Ok, ciao, Ciao. perché è tanto pagato, no? Ho pagato. Poi- sì, e come si chiama questo tuo amico dove lavora oggi? Dove lavoro oggi? Lei dove sta lavorando? Qua a Cagliari, al negozio qua anche. Dove? Qua nel corso. Chiara? Ma la mia amica... Ah! No, Chiara no, Chiara a casa sua. Ah, non lavoro? No, Come no, operazioni? Eh? Ancora sta bene? Così, poverina. Eh, Ma il samosa ce li hai? Samosa? Ah. Sì, quali vuoi? Ma qual è? Quelli con la carne o con... Due tipi, la carne, verdura, No, dammi quello... Dammene uno, anzi due con la carne. la carne, Lei? No, Ok. sì. samosa la carne, Sì. Dove sei soldi là? 2 euro. Almeno quando arriva a casa mangia, dormi. Sì. Curry. Salsa rosa. Yogurt. Quanto paga tu camera? 216. Tu sei sola? No, c'ho altre ragazze, ci sono. Ah, Mm. non è sola, una in camera. No, in camera sono da sola. In casa ci sono anche altre ragazze. Insieme con te?
Ah, grande camera. La casa è grande. Sì, Io ho la una, mia camera, le altre ragazze hanno la loro camera. una per Io una. pensavo c'è tua camera cinesi. No. Solo ragazze ci sono in casa. Ok. Non ne vogliono maschi in casa, ecco per il Allora, Amiga. dopo ti mando maschio. No, non Quale vuoi? Africano, cinesi, bangladesh? Voglio rimanere da sola, mamma mia. I maschi qua non sono problemi. Fanno problemi, vero? Sì. Sì. Donne no. No, le donne no, sono i maschi che creano Donne problemi. fiesta perso la festa, donne. I maschi no, non ha perso la testa. Quando non c'è maschi, donne non c'è. Guarda, quando non ci sono i maschi le donne sono contente, sono tranquille. Senza di noi donne, voi maschi siete persi. Sì. Giusto? Va bene, proviamo. Proviamo. E anche i maschi fanno il loro dovere, però le donne sono 2 o 4 passi in più. Adesso dobbiamo provare. E Ancora c'è polma in quest'ora? E- A ultimo l'ho presa? no, sono ancora fino all'una. Appena l'una? E Perché quando io lavoro in quarto quasi ancora c'è l'orario estivo. per alle 8 questo io torno Ah, stai lavorando quasi quarto? quasi